Vabbè, tutto non si sente. Anche se una persona trascorresse molti anni a Sorrento ed osservasse a sazietà il suo bellissimo panorama, potrebbe non vedere nulla che lo colpisca come inusuale, se ha grande esperienza del mondo, né udire alcunché di più divertente della conversazione dei compagni di viaggio. Tutti noi sappiamo cosa significa ciò. Due di questi tipi si incontrano nel loro paese. «Dove sei stato?» chiede il primo. «In Egitto», gli risponde il secondo. «Ah sì, in Egitto, ricordo il Cairo, la bistecca principe da Sheffields». Ma anche nella Sorrento del progresso vi sono ville tranquille, lontane dalla luce e dalle competizioni culinarie. E al di sotto delle stesse ville, alla base degli alti costoni perpendicolari di rocce, vi sono grotte verdi e azzurre, archi naturali e profondi vatti verso imprescrutabili cave romane. E vi sono anche gole nelle colline e belle passeggiate quando si sale al di sopra della rete di strette stradine, incassate fra alti muri e tra le quali è molto difficile trovare il proprio sentiero. Vi sono frutteti senza fine, oltre a quelli di arance e limoni, vi è dappertutto, durante l'intera stagione estiva, grande abbondanza di frutta, bella frutta italiana, sempre precoce o molto matura, ma bella a vedersi e non dannosa all'organismo. Per quanto riguarda Sorrento, c'è qualcosa dell'area napoletana nel suo ambiente. Il piccolo spumizzo napoletano è mezzo scimmio, mezzo commediante e tutto ladro. Qui, come altrove, il ragazzo è il padre dell'adulto. Anche a Sorrento c'è la banda municipale, che in Italia è più inesorabile della stessa morte. Vi sono piccole compagnie di uomini e donne che ballano la tarantella in costume sulle terrazze degli alberghi e cantano canzoni popolari che il forestiero prende come inni nazionali. Da Costing by Sorrento e da Amalfi, New York 1894.